Io sono Don Clemente Taunsa, in francese Don Clément Wensangodo Taunsa, vengo dal Burkina Faso e sono qua a Milano, vivo con i Pavoniani un anno fa. Allora sono venuto mandato dal mio vescovo, il vescovo della diocesi di Ouagadougou, per studiare la teologia pastorale in licenza. Allora sono molto contento di essere qua, di vivere con italiani, milanesi, per scoprire la realtà milanese. Voilà. Allora, sono stato ordinato sacerdote in 2014, cioè 12 anni fa. Prima di venire qua ero in una parrocchia, e prima di vivere in questa parrocchia sono stato cappellano dei studenti per 7 anni. Voilà. Sono stato molto contento di vivere con gli studenti, di parlare con loro di Gesù Cristo e ho visto anche la loro realtà, in particolare la realtà dei studenti. Sono diventato sacerdote perché un giorno qualcuno mi ha parlato di questa vocazione e mi ha fatto scoprire come è buono aiutare gli altri. Allora sono andato nel minore seminario di Pabré per scoprire che cosa è la vocazione, per scoprire meglio la vita sacerdotale e finora mi è più piaciuta questa vita e allora sono contento di essere sacerdote. Il mio paese si chiama Burkina Faso, come ho già detto, ma nel passato si chiamava Alto Volta. È nel cuore dell'Africa occidentale, vicino al Mali, Niger, Togo, Benin, Ghana e Costa d'Avorio. Con una popolazione di più di 23 milioni di abitanti, con più di 46% di bambini che hanno meno di 15 anni. Voilà, ecco è il paese. Questo paese è stato colonizzato dalla Francia da 1896 fino al 1960. È asceso all'indipendenza in 1960. Il nome Burkina Faso significa il paese degli uomini integri. Questo nome viene dalle due lingue più parlate in Burkina Faso, cioè il More e il Jula, che significa il paese degli uomini integri. Per aggiungere direi che i principali risorse sono l'oro, manganese, il cotone, eccetera. Sono le principali risorse della ricchezza del nostro paese. Da 2015 il Burkina Faso è confrontato al problema del terrorismo. Questo paese è sempre attaccato dai terroristi, non sappiamo da dove vengono esattamente, ma sappiamo che è un problema, perché tutta la parte nord, la parte est, è attaccata dai terroristi. Allora, questa situazione ha portato l'esercito al potere, soprattutto con il capitano Ibrahim Traoré, che è l'attuale presidente. Allora, adesso direi che tutto il popolo del Burkina Faso, sotto la guida di questo presidente capitano Ibrahim Traoré, tutto il popolo sta lavorando per cambiare la situazione e possiamo dire oggi
la situazione è un po' cresciuta, è migliorata. Speriamo che tra poco la guerra finirà e troveremo la nostra tranquillità per vivere come gli altri popoli. Da lontano il Burkina Faso è stato chiamato paese povero, ma come ho già detto adesso la situazione sta cambiando piano piano. Speriamo che questa situazione cambierà totalmente. E in questa situazione della guerra è nata una idea di creare un centro d'accoglienza per i bambini. Allora, la situazione del terrorismo è molto cattiva perché tanti bambini hanno perso i loro genitori che sono stati uccisi dai terroristi, soprattutto nella parte nord e nella parte est. Allora ci sono tanti che hanno visto tante cattive cose che non sono buone per i bambini. Allora ho iniziato un progetto di una casa d'accoglienza per questi bambini dove saranno educati normalmente, un po' come faceva il fondatore dei Pavoniani, parlo Lodovico Pavoni, parlo Giovanni Bosco e tante altre persone, altri sacerdoti, altri servitori di Dio che hanno voluto cambiare la situazione di questi bambini. Allora, questo progetto, il luogo che è stato identificato è a 40 km dalla città di Ouagadougou, la capitale, un po' verso il nord. In questa zona abbiamo trovato un terreno che è stato già acquistato, un terreno di 17 ettari già pronto per iniziare il progetto, ma purtroppo finora non abbiamo ancora ricevuto i fondi per iniziare questo progetto. Allora facciamo questi video per parlare di questo progetto, soprattutto per parlare a coloro che vorrebbero aiutare nella realizzazione di questo progetto, perché è molto importante per questi bambini. Hanno bisogno di questo progetto per vivere degnamente, per scoprire un altro volto della vita, perché hanno già visto il volto cattivo della vita degli uomini. Allora hanno bisogno di vedere un altro volto di questa vita, il volto bello, molto bello della vita. Allora contiamo su ciascuno di voi per attingere questo obiettivo. Grazie a tutti, ci vediamo. C'est ma plante.